C'è poco da dire, dottor Persico. L'amministrazione comunale vuole chiudere definitivamente quel manicomio, ma non può farlo finché c'è quel paziente di cui le ho parlato. Vada a prenderlo e lo porti fuori di là. Così potremo dichiarare la struttura totalmente disabitata e cominciare i lavori di ripristino della stessa. Voglio farti amare. Le piccole mosche che ho visto su quel cane chiamano il tuo nome. Perché non rispondi, eh? Cosa vuoi da me? Io sono qui soltanto per aiutarti. Voglio soltanto aiutarti. Non sei cibo, non sei acqua, non sei aiuto, non sei una minaccia. Sei solo una piccola mosca. E io ne ho viste tante, troppe. E le mosche nascono e muoiono tutte quando piove. Io non sono una mosca, sono un uomo. Sono un dottore. Dottore, quelli non mi aiutano. E sono già scappati tutti. E fallo pure tu!
Perché sei ancora qui, piccola mosca? Questo non è l'uomo per te. Io qui curo la mia ragnatela e mangio con i miei compagni. Chi sono i tuoi compagni? I miei compagni sono tutti morti. Le loro madri, i loro amici, i loro fratelli li hanno lasciati qui a mangiare finché non sono morti. Qui nascondono gli uomini. Io mi sono salvato perché sono un ragno. E perché nascondono gli uomini qui? Ma gli uomini fanno così. Gli uomini nascondono altri uomini per non doversi rivedere brutti. I miei amici erano tutti brutti e nessuno li voleva vedere. Usciamo di qui. Qui nessuno parla coi ragni. I ragni sono così soli. Ma fuori ci sono un sacco di ragni con cui parlare. Dove abito io in campagna? Ce ne sono tantissimi là fuori, vicino al fiume.